Ha detto qua, vieni, dico a mangiare. No, adesso mi vieni. Tieni la lì. Nudo! Nudo! si vede che hai qualcosa se senti freddo Francesca non stai in mezzo noi stiamo Michele e Concita insieme da quasi una vita cantiamo in ogni balera musica bella strasera chiamalo Isio una fumaretta e una scheretta copritica portala giù che è così la mangiata guardi giù così così deriva un'altra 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 ma Saluta, saluta! Saluta, saluta, saluta! Saluta, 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 saluta! Saluta, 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 saluta! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.